Dai tempi lontani della scuola risuona agli orecchi una calda voce paterna che ci diceva carta murale. A nord l'Italia confina Francia, la Svizzera, l'Austria. A nord sono infatti gli unici veri confini dell'Italia. Altrove, tutto intorno, è il grande mare a circondarla. Questa che vedete è la bella costa Italia vista dalla Francia. Il grande triangolo tratteggiato che segna il confine sulla spiaggia si collega in linea d'aria con quello dipinto in bianco sulla roccia che sovrasta Ponte San Luigi. In alto contro il cielo è il famigerato Picco del Diavolo, dove più di un contrabbandiere ha trovato la morte tentando di notte il passo. La Francia. Dalla terra d'Italia ecco la Côte d'Azur spinto lo sguardo fino al limite dell'arco stupendo di Meone. In entrata e in uscita, fra macchine e torpedoni, è intenso il traffico al posto italiano, in una sollecita, cortese ma precisa pignoleria. Bagagli, timbri, passaporti, accurata visita alle macchine. Metri più in là, la dogana della vicina Repubblica, nella sua gentilezza sollecita, è già un po' nell'atmosfera di levità di questa gente che sa fin da qui di Parigi. Al di là del posto di confine, i piccoli bazar lungo la strada con le cartoline, l'afflusso del nostro turismo, le curiosità locali, i baldi marinai con il pompon e i grassi tunisini che vendono girovagando i loro tappeti multicolori. Lento e ininterrotto è l'afflusso pacifico della colonna di macchine che sale verso vacanze gioiose, controllato dal massiccio finanziere e dal carabiniere barbuto. E in alto nell'azzurro al vento del largo mare il nostro tricolore ridente. Il nostro tricolore lo ritroviamo a Ponte Chiasso, al confine con l'amica Repubblica Elvetica. Anche qui, accanto alla piastra a terra e alle bandierine metalliche dei due paesi, il transito delle macchine è lo stesso. Anche se il controllo è diverso, così spesso fatto in comune dagli uomini delle due dogane per sbrigare più rapidamente le relative pratiche. Caratteristico qui, vicine al confine Como e Lugano, è il transito pedonale, dall'una e dall'altra parte, invogliato dai piccoli quantitativi di merce in franchigia. Un traffico intenso dall'alba al tramonto. Vi è un'area di famiglia in questo tratto internazionale in territorio svizzero che permette il passaggio dai nostri finanzieri inquadrati fino alla stazione ferroviaria. Thank you.
vi è l'universalità di questa gente, al centro del mondo, negli change, offerti alle monete di tutte le nazioni. Vi è l'attrattiva della cioccolata e delle sigarette a buon mercato per i nostri connazionali. Qui a Valico Clivio, ancora con la Svizzera, siamo davvero in un'atmosfera di famiglia, accanto a un cancello che sembra una porta di casa. I bimbi vivono in Italia e spesso vanno a scuola in Svizzera. Il controllo delle cartelle innocenti è allora indispensabile. Che troppe mamme troverebbero, se no molto pratico, un piccolo contrabbando organizzato attraverso i loro bimbi studiosi. Case bianche e tetti spioventi. Si allunga la bella strada nella gola della montagna. Qui siamo al passo del Brennero. Di qui è l'Italia. Di là la rinata Repubblica Austriaca, anche se la situazione d'occupazione del dopoguerra fa garrire al vento accanto al bianco-rosso splendente il tricolore della truppa francese. Una quiete, una calma e un senso di sereno nell'aria che rendono naturale il gioco casalingo del poliziotto e del doganiere con il bimbo. Così come la fumata campagnola delle pipe al sole sotto la vecchia aquila. Una bandiera in alto e accanto un cippo sacro alla nostra storia. Fin qui Dio volle arrivasse la terra d'Italia. Sotto un cielo di pioggia, ad oriente l'atmosfera è più fosca. Cartelli che sanno di severo sapore militare. E accanto ad essi, pesante e misterioso, il bel castello della Santa Gorizia. Gorizia così italiana nei secoli. E ai suoi bordi la stella rossa di Tito. Domina una stazione divisa dall'Italia dal filo spinato. Ed in fondo a un viale triste, triste un tricolore, il passo della casetta rossa, e oltre quel ponte la vita della federativa. Nella bella piazza veneta Gorizia indica ancora l'Italia nel sacrario d'Oslavia, e sulla strada che fra poco vedrà il mare un cartello e un posto di blocco. Siamo a Duino. È qui che finisce l'Italia. Al controllo, le divise di stile britannico della polizia civile sorvegliano il passaggio. E sul bel mare Adriatico, sotto l'azzurro cielo d'Italia, alto un castello. Cantò per lui il Carducci. O miramare alle tue bianche torri. Da esso l'arco stupendo ancora nei versi del Carducci. Lungo la ferrugigna costa e di baleni Trieste in fondo coronata, il capo leva tra i nembi. Placidi i bei palazzi si specchiano, flottano le barche nel porto proteso sull'amarissimo, e l'acqua diviene canale nell'interno più vivo della città, penetra nel suo corpo pulsante, fa muovere lente le barche approdate ai piedi delle colonne colpite di Sant'Antonio. Territorio libero. Due parole nell'aria e tra sei colonne sentono il vento due bandiere straniere nella città italianissima. Straniere le uniformi e i volti sotto gli elmi fregiati dall'alabarda. Straniere le chiese e bilingui le insegne dei negozi, gli avvisi delle edicole. Nel caffè degli specchi è tutto un sussurro fra tavolo e tavolo, fra coloro che ancora credono. Come a San Marco a Venezia, anche qui la piazza che grida il suo amore alla patria, nel nome della sua unità si affaccia con la quarta parete sul mare. In essa giocano i bimbi con i colombi. Gli altorilievi bronzei dei lampioni hanno il volto dei soldati italiani che nel 15 caddero sul Carso. E ai lampioni stessi, lì dove caddero, la pietà e il cuore di nostra gente hanno recato fiori e lacrime ai nuovi martiri quindicenni, come fiori immortalati alla nuova primavera della patria. Il tricolore sventola sul castello del Buon Consiglio e sulla torre di San Giusto, diceva la voce della nostra vittoria nel 1918.
sull'alta torre oggi non sventola il tricolore. Al vento dell'Adriatico gemono i cipressi del Parco della Rimembranza e città e porto fremono nell'attesa di navi e uomini che a quella torre il tricolore riportino e guardano lontano all'orizzonte dove tanta e tanta foschia sale dal mare.